Buonasera a tutti e grazie per la vostra presenza così numerosa. Questa sera farete un viaggio emotivo, nel quale attraverso differenti forme artistiche toccheremo insieme contenuti che riguardano la nostra vita, le nostre relazioni personali e l'educazione. A condurci mano a mano in questo viaggio sarà al mio fianco Elisa Bovolenta, che conoscete già, suppongo, psicologa, psicoterapeuta, specializzata in terapia di coppia e terapia familiare. Ci accompagneranno in questo percorso alcuni amici speciali di grande talento. Alla mia destra vi presento Milena Fusetto, voce, l'avete già sentita, Antonio Roman alla chitarra e Gildo Turolla al violino. Insieme durante la serata eseguiranno brani delicati e di grande spessore artistico. Alla mia sinistra, in là, Sara Rozza, attrice, e Giulia Bovolenta, laureanda in Scienze della Educazione. Interpreteranno canzoni, poesie e testi anche personali. Permettetemi infine di ringraziare Riccardo Duo, fotografo, purtroppo assente questa sera per impegni personali. Riccardo ha voluto condividere con noi alcune immagini e di suoi scatti personali, privati, che renderanno ancora più tangibili i contenuti che insieme toccheremo questa sera. Con l'occasione in sua assenza vorrei segnalarvi la mostra itinerante realizzata da Riccardo dal titolo Scusate il ritardo, un progetto che parla con le immagini della persona dietro gli stereotipi della sindrome di Down e di altre disabilità cognitive. Le sue foto sono visibili sull'omonimo account Instagram e Facebook. Non mi dilungo oltre, lasciamo spazio alle emozioni e ai sentimenti. Grazie quindi a tutti voi qui presenti e di nuovo grazie a voi amici per lo splendido lavoro fatto insieme per realizzare insieme questa serata. Buona serata e buon viaggio a tutti. Buonasera, mi metto qua, mi sento più a mio agio. Intanto sono veramente emozionata perché di solito sono abituata a parlare un po' da sola e questa sera sentire vicino a me il calore di altre persone che hanno creato insieme a me questa serata è veramente per me un regalo. E un altro regalo è la vostra presenza, che è veramente numerosa, oltre le aspettative, e mi viene anche da dire che l'affluenza così numerosa di una serata come questa, con un titolo molto generale, perché alla fine è un titolo che può dire tanto, può dire niente, no? Però questo dimostra che c'è un grande desiderio di evolvere, di crescere, di saperne di più, e questo è il lato positivo di ogni giorno e di questa vita. E c'è anche il desiderio di guardare oltre le paure, perché oggi è un po' difficile, no? Un po' difficile vivere. E voi chiederete, ma perché dici questo? Perché il vero cambiamento inizia da due componenti fondamentali, l'ascolto e la curiosità. E voi siete qui pronti ad ascoltare e curiosi. E questo è anche il senso del mio lavoro, della mia vita, e condividerlo con voi veramente è un gran piacere. E iniziamo iniziando da una parola chiave: diamoci tempo. In questo momento storico siamo tanto concentrati nel puntare il dito, no? Nel cercare un colpevole alle nostre sofferenze, alle sofferenze di chi amiamo, e critichiamo, magari cadiamo in giudizi che talvolta sono un po' troppo rapidi, e questa è una tendenza un
un po' generale. Chi mai non è caduto in questo peccato, tra virgolette? Per esempio, la colpa è dei genitori, la colpa è degli insegnanti, i bambini di oggi sono degli sbruffoni, gli adolescenti di oggi sono dei maleducati, e quindi frasi fatte, stereotipi che non ci fanno cambiare. E questo atteggiamento è un atteggiamento che è distruttivo, fondamentalmente, perché non porta a nulla se non a alimentare delle polemiche e a creare un clima di astio. Quando noi critichiamo o cadiamo nel giudizio, non muoviamo alcun cambiamento, ma anzi scaviamo delle fosse. Diamoci tempo, me lo sentirete dire spesso questa sera, e diamoci tempo quando siamo di fronte a una persona che soffre. Diamoci tempo quando siamo di fronte a una persona che non conosciamo, di fronte a un problema. Diamoci tempo di fronte a un bambino che piange, davanti ad un adolescente che urla. Diamoci tempo davanti a un genitore o a un insegnante in difficoltà o insicuro. Diamoci tempo. Nulla è assolutamente semplice, ma tutto è estremamente soggettivo. E mi è capitato di leggere, di sentire, insomma, spesso questa frase: tu non puoi capire perché. Facciamo degli esempi. Tu non puoi capire perché non sei genitore. Tu non puoi capire perché non hai 3 figli ma 2. Tu non puoi capire perché non sei insegnante. Tu non puoi capire perché non hai vissuto il mio dolore. Tu non puoi capire perché tu hai i miei aiuti, io no. E via dicendo, insomma, possiamo fare tantissimi altri esempi. Chi di noi non ha mai usato questa espressione alla fine? Chiunque la usiamo, però è un'espressione che di fatto è piena di ansia. Non è un'espressione che indica libertà emotiva, perché questa è un'espressione ansiogena di chi ha bisogno in quel momento di sentirsi solo lui protagonista di quel dolore, di quella sofferenza, di quella situazione, di quell'evento, perché in quel momento si sente molto solo. E però questa modalità non avvicina l'altro, lo allontana, perché se ti dico tu non mi puoi capire, io come faccio ad avvicinarmi a te? E è impossibile vestire i panni altrui. Ve lo dico io che faccio teoria di mestiere. Perché ogni genitore è a sé, ogni insegnante è a sé, ogni mamma con 2 figli educa diversamente da una mamma con altri 2 figli, perché ogni persona che aiuti la percepisce in una certa maniera, insomma, ognuno è molto diverso dall'altro. La comunanza di problemi non aiuta, nel senso che può dare conforto, confrontarsi con chi ha la stessa situazione, magari, certo, assolutamente, questo è senza dubbio, si fanno anche gruppi terapeutici con la stessa problematica, però noi dobbiamo anche capire che la vera opportunità per stare meglio è incontrare la diversità, chi è diverso da noi, anche perché non ha provato quella situazione. Se noi proviamo a essere sinceri con noi stessi, ricordiamo che l'ultima volta che ci siamo sentiti capiti non è stato quando l'altro è entrato dentro la nostra mente, ma quando l'altro ha scaldato il nostro cuore.
c'è è una differenza enorme. Mettersi nei panni dell'altro non ha un significato letterale, ma indica il bisogno di chi sta soffrendo di sentirsi visto, considerato, pensato, scaldato. E questo vale per chiunque, dai nostri figli, ai nostri partner, ai nostri amici, a noi stessi. È vero che tutto questo è molto complesso, no? E che non esistono strade semplici e ogni vita è tremendamente difficile, ricca di sfumature, ma noi abbiamo bisogno di calore umano, non di qualcuno che entri nella nostra testa, perché non è possibile. Prendiamo per esempio un genitore. Il genitore è una delle figure più prese di mira e criticate. E sulla genitorialità si scrivono tantissimi libri e la maggior parte di questi libri sono manuali, veri e propri manuali di istruzioni, come se il genitore fosse quasi un elettrodomestico, no? E personalmente e professionalmente credo che, a prescindere dalla situazione, non si deve mai, e ripeto, prendo la responsabilità di quello che dico, mai dire a qualcuno quello che deve fare. Mai. Soprattutto nella mia professione. Le soluzioni facili hanno breve durata, ma noi non abbiamo bisogno di soluzioni facili, noi abbiamo bisogno di capire come sopravvivere, come affrontare i dolori. Basta dire a un genitore quello che deve fare o quello che non deve fare. Un genitore, come qualsiasi altra persona dagli 0 agli infiniti anni, non merita di sentirsi sbagliato. Sì, perché nel momento in cui io dico a una persona quello che deve fare o quello che non deve fare, se non lo fa si sente sbagliato, addomesticato, istruito. Noi non possiamo riempire gli altri come se fossero sacchi di strategie. È vero che tante volte ognuno di noi, qui davanti c'è posto se volete, e ognuno di noi si è sentito in difficoltà, in estrema difficoltà, e ha vissuto un forte dolore, e in quel momento desiderava solamente che qualcuno venisse e lo salvasse, che gli desse una soluzione subito, immediata. È vero, ognuno di noi sa questo. Però ognuno di noi sa che questo non è possibile e che abbiamo bisogno di qualcuno invece che stia accanto a noi. Avere un'istruzione in quel momento là non ci aiuterà, ma ci metterà momentaneamente sotto una nuvola, ma non ci aiuterà. Ci sentiremo sempre come quella lumaca lì, sotto la pioggia. Noi siamo persone libere e non sentiremo mai questa nostra libertà finché saremo dipendenti da qualcuno che ci dice quello che dobbiamo fare. Noi tutti continuiamo a prendere ad esempio la genitorialità, ma questo vale per tutti, e abbiamo bisogno di essere e di sentirci autonomi nei nostri ruoli e come persone. Ma autonomi non significa arrangiarsi, questo no. Autonomi vuol dire sentirsi liberi di chiedere aiuto, non di chiedere a qualcuno che ci salvi o che ci sostituisca. Se noi abbiamo un bambino accanto a noi che ci chiede aiuto perché non riesce a fare una cosa facciamo noi? Ci sostituiamo o ci mettiamo accanto a lui
e vediamo cosa c'è da fare. Questo è importantissimo. L'educazione non è qualcosa che si sforna, non è qualcosa che io posso fare, non è una cosa che il genitore può produrre e che qualcuno giudica giusto o sbagliato. L'educazione è, e questo per me è importantissimo, lo dico, l'ho detto spesso anche negli incontri con i genitori, l'educazione è ciò che accade mentre io vivo con te. Quindi può essere scritta nei libri, ci sono tante giuste indicazioni nei libri, assolutamente, io li mangio i libri, ma l'educazione alla fine è quello che io vivo insieme a te. L'educazione sei tu, l'educazione sono io, mentre ti faccio vedere come si fa a vivere. E come ti faccio vedere come si fa a vivere? Con la mia vita, con la mia imperfetta vita. Quindi il compito del genitore è veramente complesso e maestoso ed è importante, ma se la società, gli esperti, la gente perde tempo a farlo sentire sbagliato, inadeguato, inopportuno, non facciamo il bene del genitore né tantomeno quello del bambino, perché noi siamo abituati, e questo vale anche nei rapporti con i bambini a livello educativo, ad evidenziare sempre dove sbagliano, ma mai a partire dalle cose belle che fanno, dagli incontri, dalle scoperte, dalla meraviglia. Abbiamo sempre questo dito ossigeno puntato all'esterno. Che tuo figlio abbia 1 anno, 8 anni, 15 anni, 30 anni, tu genitore sarai sempre in crisi. È un patto con la crisi fondamentalmente. Ma anche per chi non è genitore fa un patto con la crisi. L'arrivo di un figlio mette in crisi i genitori, sia come persone che come coppie, ma non è colpa del figlio che arriva, ma è un evento naturale, è un passaggio evolutivo provocato dall'evento che ci spinge a modificare le nostre abitudini, perché arriva una persona in più e modifichiamo abitudini, pensieri, e guardarci dentro ci obbliga fondamentalmente a guardarci dentro in maniera molto diversa e facciamo ancora più fatica a guardarci dentro in quel momento. A proposito di questo, adesso ci godiamo una cosa meravigliosa, che è un'interpretazione di Sarazza rispetto ad un testo che in origine è una canzone di Simone Cristicchi, però lei che interpreta. Quindi io veramente vi chiedo di godervi questa interpretazione e per i più coraggiosi vi sfido a chiudere gli occhi. Guardare il mondo con il tuo sguardo, invitami a giocare rotolando sul pavimento e aiutami a trovare la purezza e l'innocenza e l'immensa meraviglia che sta nell'incoscienza. Insegnami nuove parole d'amore e poi, come prendere a calcio un dolore, a spacciare via tutti i fantasmi, i mostri e le streghe. Chiudo gli occhi e sento che ogni giorno insieme a te avrò il coraggio di sorridere, anche se scendono 2 lacrime. Apro gli occhi e tu ci sei, e sai come mi vorrei, come un miracolo la vita è qui, davanti a me, perché più si diventa grandi e più te la fai sotto.
hai 30 anni e giochi a nascondino. Vorresti che il mondo fosse chiuso dentro un pannolino. Promettimi che non farai il cantautore e di certo so che diventerai un uomo migliore. Aiutami ad imparare questo nuovo mestiere di padre. Chiudo gli occhi e sento che ogni giorno accanto a te avrò il coraggio di difenderti, soffiando via le nuvole. Apro gli occhi e tu ci sei, e sei come mi vorrei. Come un miracolo la vita è qui, davanti a me. E per quando aspetteremo insieme che arrivi il Natale, quando sentirai il calore che non c'è estate, tu ti stupirai ogni volta. E troverai anche un amore. Abbandonati tra le sue braccia, senza paura, senza parole. Chiudi gli occhi e pensa che sarò sempre lì, accanto a te, insieme a te. Io non c'ero alle prove e quindi a me lo schiaffo. Questo è un testo meraviglioso e io ti ringrazio la Sala perché hai fatto un capolavoro. E è un testo meraviglioso perché è semplice. Perché è un padre che si piega alla sua fragilità. La piccola strofa che dice: perché più si diventa grandi, più te la fai sotto, e quando meno te l'aspetti ti arriva un cazzotto e ti risvegli che hai 30 anni e giochi a nascondino e vorresti tutto il mondo chiuso in un pannolino. E questa è una strofa molto potente. I nostri figli hanno bisogno di genitori che sappiano guardare in faccia alla loro fragilità, con il coraggio di fare luce dentro di loro e di guardarsi dentro, sì, ma non essere troppo severi con se stessi. Genitori che si danno il tempo di cambiare e di capire cosa non va e chiedere aiuto, chiedere un abbraccio, chiedere una parola, perché da soli non siamo niente. Siamo nati per stare con gli altri. È questo che lo vogliamo oppure no. I genitori, i supereroi, quelli che fanno di tutto per farcela da soli e dicono: io conosco mio figlio, so chi è, quindi non ho bisogno di niente e di nessuno. Di solito crollano al primo fallimento del figlio, perché il fallimento del figlio è il loro grande fallimento e questo non è giusto. Diamoci tempo, diamoci tutti del tempo. Tempo per andare in crisi, per sentirci in difficoltà, per guardare cosa sta succedendo dentro di noi, fuori di noi, per sentire di cosa abbiamo bisogno, per sentire di cosa abbiamo bisogno, perché questo non lo facciamo mai. Le soluzioni, l'idea giusta, lo stimolo, la forza di reagire, le decisioni arrivano non perché ci sforziamo di andare avanti come muli, non perché ci trasformiamo in macchine da lavoro, non perché portiamo sulle spalle il peso del mondo, non perché viviamo il sacrificio, quello che ci hanno dato i nostri genitori da portare sulle spalle, perché la vita non è sacrificio. Non è sacrificio. Tutto
Tutto questo invece, le soluzioni, l'idea giusta, lo stimolo, eccetera, arrivano solo quando noi ci fermiamo a guardare, ad osservare cosa sta succedendo. Per capire un bambino che piange, cosa dobbiamo fare? Dobbiamo fermarci e capire perché sta piangendo. Altrimenti noi siamo sempre lì a tamponare qualcosa, ma viaggiamo a vista senza sapere cosa facciamo. Noi abbiamo bisogno di smettere di riempire la nostra vita del fare e del rifare. Dobbiamo cercare di non sentirci in dovere di rispondere subito a noi stessi e agli altri. Perché noi è subito, pronti, via, reazione. Tutto questo arriva se noi ci fermiamo a sentire, ad ascoltare i nostri bisogni mentre siamo in difficoltà. Basta dimostrare, è il momento di esistere ed è il momento di sentire. Vi dedichiamo questa canzone perché è giusto imparare a sentire.
veramente emozionante. E la canzone dice: a un passo dal possibile, a un passo da te, paura di decidere, paura di me, di tutto quello che non so, di tutto quello che non ho. Questa strofa fa parte di ognuno di noi, è qua, è dentro di noi. Se io mi fermo a sentire come sto, non perdo tempo, non mi porta via tempo dalle cose che devo fare tutti i giorni, ma guadagno tempo che altrimenti spenderei in azioni piene zeppe di ansia che non porterebbero a nulla. Se mi ascolto nella difficoltà, sento la paura di decidere. Nella mia difficoltà sento la paura di decidere, la paura di sbagliare. Quando sono in difficoltà sento il timore di quello che non potrei riuscire a risolvere. Sento la paura di quello che non so e che non posso fare. Facciamo un esempio. Ci alziamo la mattina e siamo nervosi e facciamo tutto quello che dobbiamo fare portandoci dietro questo senso di nervosismo, e quindi cominciamo a notare nella nostra casa tutto quello che manca, tutto quello che non va bene, tutto quello che è in disordine, tutto quello che i nostri familiari non fanno, tutte le mancanze rivolte nei nostri confronti, e quindi quel nervosismo diventa proprio un'arma in cui chi c'è sotto tiro viene preso, ok? Quindi se sei davanti a me nel momento in cui sono nervoso, tu sei fuori. E comincio con il mio dito sacropuntato, no? In maniera ansiosina a trovare, cercare qualcosa che dia una pace, mi faccia respirare in quel momento, perché io mi sento pieno di nervoso, di agitazione. E quindi parte la mia giornata dopo aver fatto fuori i miei familiari, dopo essermi reso conto che la mia casa è un casino, che la mia vita è uno schifo, che il mio lavoro mi mette in agitazione, e quindi non mi immagino che giornata passerò, insomma, no? Proviamo a riavvolgere il nastro e a provare a fare quello che ho appena detto, no? Quello di sentire. Mi alzo e sento che sono nervoso. E se la prima domanda che io rivolgessi, anziché di chiedere a mia moglie o ai miei figli se non hanno fatto una cosa piuttosto che un'altra, perché noi ce l'aspettiamo, chiedessimo noi stessi: cosa succede? Cosa succede? Che cos'hai? Cosa sta succedendo dentro di te? E mi rispondo: sono nervoso, mi sento in difficoltà, spaccherei tutto, ho rabbia con tutto. Magari rispondendo alla domanda cosa sta succedendo viene fuori che magari sono in ansia per qualcosa, no? C'è qualcosa che mi preoccupa, mi sento il peso del mondo sulle spalle, insomma la causa del nervosismo viene fuori. Ma è sempre un dialogo con me, ti trattengo con me. Poi incontro la mia famiglia e anziché usare quel nervoso contro di loro, lo faccio vedere come se fosse una carta scoperta. Eccolo, mi sento nervosissimo, sto male, sono agitato, sono in ansia, sento che spaccherei la testa a tutti qua in casa oggi, mi verrebbe voglia di urlare, mi verrebbe voglia di piangere. Ecco che in quel momento cosa sto facendo? Oltre ad aver sentito quello che avevo dentro, in quel momento l'ho condiviso con qualcuno di importante, logicamente. Non posso condividerlo con quello che capita. E quindi se io prima l'ascolto, poi lo condivido,
succede una cosa: non risolvo i miei problemi, non risolvo il motivo della mia ansia, probabilmente la mia giornata avrà bisogno di tutte le mie energie per risolvere i problemi, ma una cosa può succedere, che mi calmo un po', e se mi calmo un po' io riesco a fare una cosa, a vedere quello che dovrà succedere nella mia giornata, la mia difficoltà, le cose da fare in maniera più semplice, se semplici sono, o comunque meno ansiogena, meno amplificata, meno evidente, meno paurosa. Se butto fuori i sentimenti, mi scopro, mentre mi ascolto, ritrovo la forza, le idee, lo stimolo per cercare le soluzioni. Perché se io guardo l'altro con la speranza che mi capisca dallo sguardo, già gli uomini poverini sono condannati a questo con noi donne, no? Però non esiste. Per carità, cioè esistono feeling dove io ti capisco con uno sguardo, ma se quella mattina mi alzo più nervoso non ti capisco con uno sguardo, e non vuol dire che non ti amo, e non vuol dire che manco nei tuoi confronti, significa che bisogna che ti esprimi. E vi garantisco che il problema fondamentale che riscontro anche nel mio lavoro è che si fa fatica ad esprimere. Perché? Perché tanto l'altro non capisce, perché tanto l'altro non mi ascolta, perché altrimenti do un peso in più che già è pieno di problemi. No, perché? Perché io devo continuare a puntare il dito fuori quando io sono importante? Perché per l'altro non posso essere importante? Per l'altro è un piacere stare con me. Chi mi ama e è un piacere parlare anche dei miei problemi. Solo in quel modo mi do il tempo di cambiare, partendo da me, partendo dalla mia fragilità, perché la mia fragilità è sempre la mia forza. Guarda, questa foto, che io amo profondamente, naturalmente le foto sono tutte scattate da Riccardo, e la protagonista della serata è la lumaca. La lumaca ha un significato bellissimo. E questa foto esprime la condizione di una persona che si ferma a prendere fiato. Sentite che bella l'espressione prendere fiato. Quella mano lì rappresenta il calore che si autoproduce se quella persona inizia a sentirsi, a mettersi in contatto con sé, ad ascoltare. Rappresenta anche il riparo che può trovare se condivide quello che ha dentro con una persona fidata, le proprie difficoltà. Penso per esempio ad un genitore in difficoltà con il proprio figlio, no? Che ha problemi relazionali, che può essere piccolo, grande, eccetera. Se penso a quel genitore che è in difficoltà con il proprio figlio, immagino una sofferenza lancinante. Perché qualsiasi età del figlio, il genitore è in sofferenza con la persona umana più difficile del mondo. Perché può essere in difficoltà con il collega, col marito, con il genitore, ma essere in difficoltà con il figlio è lancinante. E quindi un genitore in difficoltà non si deve giudicare mai. In quel momento il genitore che è in difficoltà cosa ha bisogno? Di una magia? Sì, magari avrebbe bisogno che qualcuno l'ansia a casa che dice se cosa deve fare, ma durerebbe poco, come una compressa per i mal di denti. In quel momento il genitore ha bisogno di una cosa particolare, specifica, che è calore, riparo e di essere visto nella sua difficoltà. Dire ad una persona di non preoccuparsi, di stare tranquilla quando è in difficoltà,
Chi è che non l'ha mai detto? Chiunque, noi tutti lo diciamo, tante volte, a tutti quelli che amiamo. Beh, vi do una notizia, non serve a niente. È un modo di dire, non passa per il cervello, va direttamente fuori dalla nostra bocca, ma non funziona, non è valido, non serve. Perché se tu sei preoccupato e io ti dico non preoccupato, come faccio a non preoccuparmi? Se sono preoccupato, perché mi dici stai tranquillo? Non posso stare tranquillo, o mi dai delle motivazioni per stare tranquillo, se no non posso stare tranquillo, cioè non arriva, no? E in quel momento, quando una persona è in difficoltà, ha bisogno di una cosa specifica, di che la sua difficoltà sia riconosciuta. Vedo che stai male, vedo proprio che fai fatica, cioè non sto facendo niente, non sto puntando una pietra sopra la testa, non sto dicendo poverino, no, sto dicendo vedo che stai male, vedo che fai fatica, mi dispiace. Questo si chiama calore, si chiama calore. Quindi un genitore o qualsiasi persona preoccupata ha estremamente bisogno di parlare, di essere riconosciuto nel suo disagio e di esprimere quello che ha dentro, di sfogarsi, di urlare, di piangere, di sentirsi libero, di essere inadeguato. Lo stesso bisogno lo ha come genitore, ce l'ha l'insegnante, ce l'ha il carpentiere, ce l'ha lo psicologo, il dentista, ce l'hanno le persone hanno questo bisogno. Se siamo preoccupati abbiamo necessità che qualcuno non neghi quel sentimento, ma che lo faccia sfogare, esprimere. Se tuo figlio sta soffrendo, è inquieto, è agitato, è triste, se piange o si arrabbia, non gli posso dire no, non piangere amore, no, non arrabbiarti amore, perché in quel momento lo blocco così facendo. Lo so che viene spontaneo, però ci si può sempre fare un rewind in quel momento. No, piangi, sì dai, arrabbiati, perché non si possono bloccare le emozioni. È come se io dicessi, e questo sta dentro di noi, a un figlio che piange, a un partner che sta male, a chi è arrabbiato, non soffrire perché sennò fai soffrire anche a me. E allora lì il problema di chi è? Ognuno gestisce la sua, ma se qualcuno che amiamo sta soffrendo è giusto che si senta libero di soffrire. Ci fa soffrire sì, perché se lo amiamo ci fa soffrire, ma in quel momento siamo lì con lui, si soffre insieme. Quindi dobbiamo aprire le porte alle emozioni, prima devono uscire e poi gradualmente si mettono anche in ordine. Con calma, come fa la lumaca. A volte è meglio il silenzio di una lumaca, perché ricordiamoci sempre che il silenzio indifferente è freddo e fa male, ma il silenzio pieno di amore, riempie, cura, sostiene e apre. Quindi anche se stiamo lì a chi amiamo e gli diciamo guarda, non so neanche cosa dirti, invece che mi invento qualcosa, che mi sforzo, non so cosa dirti, sono qui e sto qui con te. Quante volte avremmo avuto bisogno che qualcuno facesse così con noi, che avesse avuto il coraggio di stare lì accanto a noi nella nostra più grande disperazione, senza aggiungere altro. È come se chi amiamo, è come se con chi amiamo noi dovessimo essere come le lumache, pazienti, in grado di fermarci e aspettare.
con i nostri figli in difficoltà, con la nostra famiglia in difficoltà, verso noi stessi quando siamo in difficoltà. Anche verso di noi dobbiamo essere lenti, pazienti, come le lumache. Adesso sentiremo, se prima abbiamo sentito con Sara la voce del genitore, ora sentiremo la voce del bambino. Io vi do un consiglio: i coraggiosi chiudono gli occhi, perché si ascolta meglio con il cuore. E Giulia, prego. Ciao. Sì, dico a te. Io sono qui. Nuoto dentro un posto buio, ma non ho paura, perché sento che ci sei. Sento il tuo amore. Lo sento dalla vibrazione che il tuo corpo dà a questo liquido. Mangio quello che mangi tu. Respiro grazie al tuo respiro. Mi muovo e sento il calore della tua mano che accarezza le pareti della mia casa. Il mio cuore batte grazie al tuo e insieme balliamo. Ci capiamo io e te, mamma, e nessuno più di me ti conosce, perché io sono dentro di te e cresciamo insieme. Sento la tua voce, papà. Mi parli, la riconosco perché qualcosa di inspiegabile dentro di me mi dice che tu mi proteggi, mi fai sentire sicuro se mi parli, perché non so ancora cosa ci sia fuori, come sono i tuoi occhi o il tuo viso, ma già mi piaci, perché tutto qui dentro è più bello quando tu da fuori sei vicino a me. Ciao mamma, ciao papà. Da quando sono uscito dal mio posto tranquillo, sento che qui tutto va veloce. Il mio corpo fa cambiamenti continui e sono contento perché vi faccio sorridere quando mi muovo gattonando o quando imparo a camminare, e sento che voi siete fieri di me. Non mi piace allontanarmi da voi perché con te, mamma, fino ad ora ho respirato la stessa aria. E senza te, papà, ho paura. Quindi piango, a volte mi dispero, ma quando incontro lo sguardo di altri bambini come me, mi perdo ad esplorarli, toccarli, morderli, e la paura lascia il posto alla curiosità. Con le altre persone scopro regole, confini, limiti e tanti sorrisi diversi che mi tengono compagnia mentre voi non ci siete. E io sono felice. Ciao papà, ciao mamma. Ho capito che la scuola non mi piace. Preferisco impegnare il tempo a giocare e soprattutto giocare con voi. Mi fa ridere quando siamo a casa la sera tutti insieme e vi insegno a fare le capriole. È vero, vi chiedo sempre di giocare la sera, ma è l'unico momento in cui ritrovo il tuo respiro, mamma, e le tue braccia, papà. Vi voglio tutti per me quando tornate dal lavoro, per riempirvi di chiacchiere sui miei compagni di scuola, sulla maestra e su quella barzelletta che ho sentito e vi volevo raccontare solo per vedere se riesco a togliere quell'espressione preoccupata e pensierosa e farvi fare quel sorriso, quello che mi piace tanto, quello che conosco bene. Ciao mamma, ciao papà. Il mondo mi cade addosso e sento che all'improvviso è come se vi odiassi, come se volessi vivere lontano da voi. Ma non è così, mamma, perché respiro ancora in te
bisogno che tu mi segua ma con lo sguardo e a giusta distanza, che tu mi permetta di fare le mie esperienze e di sbagliare. Fammi vedere la tua luce come fosse un faro per trovare sempre la strada del ritorno. Ho bisogno ancora delle tue braccia, papà, perché sono abbastanza forti per sopportare i miei cambiamenti. Divento adulto e responsabile, piano piano, ma non significa che non abbia bisogno ancora di voi, perché quando le mie certezze crollano e perdo fiducia in me stesso, ho bisogno che voi per primi mi aiutate a ritrovarla. Ciao papà, com'è bello questo giorno, tutti vestiti bene, i fiori bianchi, i festeggiamenti, ma la cosa che mi emoziona di più sono i tuoi occhi quando mi vedi vestita di bianco. Nella lacrima che ti riga il viso posso vedere riflessa tutta la mia vita e le tue braccia e le tue mani, quelle che accarezzavano la piancia della mamma, ora forti, mi accompagnano verso l'inizio della mia nuova vita. Ma sei tu, papà, l'unico al mondo per me. Ciao mamma, sono agitato. Mia moglie ha le doglie e tra poco divento padre. So che quando lo vedrò per la prima volta mi innamorerò del mio piccolo, un po' come mi sono innamorato di te al nostro primo incontro. Stammi vicino, ho bisogno di te, ora come non mai, per essere all'altezza di quella creatura. Ricordati, respiro ancora in te, il nostro legame cambierà, ma sarà per sempre. Grazie Giulia. E va a far culo Giulia. Secondo me ho anche espresso una parolaccia rispetto anche al pubblico. C'è una cosa che ci accomuna tutti, nonostante noi siamo tutti assolutamente diversi, è che siamo figli. Questa è una cosa assolutamente reale, no? E che tutti siamo stati bambini e quando eravamo piccoli cosa ci aspettavamo dai nostri genitori? Questa è una domanda che dovremmo farci un po' più spesso. Ci aspettavamo calore, fiducia, presenza, pazienza, amore e abbiamo soprattutto avuto bisogno di che qualcuno ci facesse vedere come si faceva a fare le cose, dall'imparare a mangiare da soli, a legarsi le scarpe, a camminare. Chi ci è cresciuto aveva modo per amare, chi ci è cresciuto aveva un modo per andare avanti, per lavorare, per concepire la fatica, di criticare gli altri, aveva un modo per consolare, per proteggere, per decidere. Aveva, insomma, il suo modo di vivere. E noi, che lo vogliamo o no, abbiamo dentro tanto di quel modo lì. E tuttora, senza accorgercene, nelle relazioni personali attingiamo molto da quel modo là. Il nostro scopo nella vita non è quello di evitare, non è quello di essere diversi dai nostri genitori, perché più vogliamo essere diversi e più siamo uguali. Il nostro vero scopo come figli è quello di conservare alcune cose importanti, quelle che ci hanno fatto stare bene, e altre di trasformarle e di personalizzarle per trovare il nostro modo di vivere. E i nostri figli avranno bisogno di una base a
cui attingere per vivere, perché all'inizio della loro crescita si baseranno sul nostro modo di vivere e più avanti creeranno il loro. E quindi lo scopo, come vi dicevo prima, dell'individuo è quello di creare il proprio modo di vivere, traendo forza dal passato, ma senza rimanerne intrappolati. Allora, come genitori veramente possiamo fare tanto, che anziché riempire le camere dei nostri figli solo di tecnologia o di giochi moderni, oppure di riempire le loro vite di impegni, di esperienze fantastiche, luminose, il loro futuro di programmi incredibili o il loro portafogli di soldi, proviamo a valutare di partire da delle cose semplici, che non sono semplici, ma che riguardano la vita. Io mi rivolgo alla parola semplice quando parlo di vita spiccia, quella che succede tutti i giorni, per tutti noi. Cosa potrebbe essere questa cosa? Cosa significa semplificare o essere d'esempio? Proviamo a creare una lista di cose. Credere nel prossimo, rispettare l'autorevolezza altrui, avere fiducia nelle persone, in tante persone. Non smettere di cercare un lavoro che ci appassioni. Non ho detto di trovare, ho detto non smettere di cercare. Appassionarmi, entusiasmarmi, piangere quando sono triste, baciare il mio partner o, diversamente, se non sto bene, avere il coraggio di separarmi e ricominciare. Dedicarmi tempo, cercare di non portare i problemi degli altri sulle mie spalle, dire la mia opinione, giocare, divertirmi, osare, rischiare, cadere, fallire e cercare aiuto, andare in crisi, avere paura, vivere pienamente cercando di non nascondermi dietro la scusa non posso farcela, senza colpevolizzare, vivere senza colpevolizzare gli altri di ciò che non riesco ad ottenere io, gli altri o la vita o gli eventi o il vento contro o quello che è. Accettare i miei vuoti, perché i miei vuoti parlano, le mie mancanze parlano, sono forti come presenze. E non smettere di ricercare in ciò che ho già, ogni giorno, una bellezza in più, il nuovo che mi fa sentire pieno in quello che ho già. E quindi darmi il tempo di cambiare. Questa secondo me è educazione. Avere cura di sé per amore verso la propria vita. E quindi amo te e quindi agisco su di me. E non è egoismo, l'egoismo è proprio lontano. E questo è indipendente dal figlio. E se ho figli, questa ricerca continua di senso, di amore, è l'unica cosa di cui loro hanno bisogno da noi. Loro non hanno bisogno che noi arriviamo alla meta. Non hanno bisogno di figli perfetti. Loro hanno bisogno di vederci continuamente alla ricerca. Con quell'inquietudine positiva, con quella terra che trema, che fa sentire la vita. Ma non è detto che noi arriviamo alle nostre mete, ai nostri obiettivi,
sta, non è mica facile. Ma loro hanno bisogno del moto, del motore, non hanno bisogno degli obiettivi. Hanno bisogno di sentire il motore. Adesso noi sentiremo una poesia meravigliosa di Mary Oliver e la voglio dedicare a tutti voi, ma la voglio dedicare alle persone che siete, ai figli che siete. Figliuoli, vestiamoci di noi e Sara ci illumina. Finalmente hai capito quel che dovevi fare e hai cominciato. Anche se le voci intorno a te continuavano a gridare tutti i loro cattivi consigli, anche se la casa intera si era messa a tremare e sentivi le vecchie catene tirate alle caviglie. Sistema la mia vita! No, sistema la mia! No, sistema la mia! Gridavano le voci. Ma tu non ti fermasti. Sapevi quel che andava fatto. Anche se il vento frugava con le sue dita rigide giù fino alle fondamenta e anche se la loro malinconia era terribile. Era già piuttosto tardi, in una notte tempestosa, e la strada era piena di sassi e di rami spezzati. Ma poco a poco, mentre ti lasciavi alle spalle le loro voci, le stelle si sono messe a brillare attraverso gli strati più bui dei nubi. E poi c'era una nuova voce, che pian piano hai riconosciuto come la tua, che ti teneva compagnia, mentre procedevi a grandi passi, sempre più in là nel mondo, determinata a fare l'unica cosa che potevi fare, determinato a salvare l'unica vita che potevi salvare, la tua. Ecco, a proposito di questo, io sono qui anche per ricordarvi una cosa importante, che è scomoda e che non ci piace. Non piace proprio a nessuno, però la conosciamo tutti perché è presente qua, dentro di noi. Ed è il fatto che noi non possiamo salvare nessuno. Nemmeno i nostri amati e desiderati figli. Noi non possiamo salvare assolutamente nessuno. L'unico potere che abbiamo, ed è grandissimo, è salvarci ogni giorno, come diceva Mary Oliver nella poesia, amare la nostra vita e cercare nella relazione con chi ci è accanto di prenderci il tempo per esprimerci e il tempo per prendere fiato. Ricordiamo sempre che abbiamo, questo lo dico 2 volte, abbiamo tutto il diritto di sentire la fatica. Abbiamo tutto il diritto di sentire la fatica. E tutta la forza per non esserne schiavi. Come? Ricordando che l'altro, quello che è vicino a noi, quello che abbiamo scelto per la vita, l'amico speciale, i parenti, fratello, sorella, genitori, che l'altro è opportunità, può essere anche opportunità. E che la vera autonomia è essere consapevoli che abbiamo tanto bisogno di calore, di vicinanza, di conforto, ma soprattutto di essere ascoltati, di essere liberamente ascoltati.
Non dobbiamo, e questo lo ripeto perché l'ho già detto, ma ci tengo, non dobbiamo avere paura di essere un peso. Non dobbiamo avere paura di disturbare, noi dobbiamo disturbare, se vogliamo proprio usare questo termine che non mi piace. Noi dobbiamo disturbare, chiamiamo, perché se ci mettiamo dall'altra parte, vorremmo che il nostro caro parente, figlio, amico, fratello, sorella, quello che è, se sta male, ci disturbi, che bussi alla nostra porta, che ci dica, che si esprima. E allora anche l'altro vuole questo. Non siamo nati per stare da soli e non siamo nati per stare da soli con la nostra sofferenza. Ed è un piacere per chi ci ama occuparsi di noi. Ci sarà adesso una canzone molto bella che concluderà la serata e questa sarà la conclusione. Però prima di concludere vorrei leggervi una strofa che si addice proprio a quello che ho appena detto rispetto al vivere. Fa così: e ti viene da vivere, e ti viene da credere, e ti viene da provarci ancora, continuare a lottare e dare il meglio di te, che qui non è facile e ti senti fragile. E qui dove tutto quello che conta è quello che senti e sentire com'è. E sentire com'è. Prego. Ci sono momenti passano in fretta e il tempo che vola sa che si rende. Ci sono momenti che pensi alla vita ed altri in cui credi che è proprio finita. Viene da vivere, viene da piangere, viene da prendere un treno, andare a fanculo, lasciare tutto com'è. Qui non è facile e ti senti fragile, qui dove tutto quello che conta è quello che senti e sentire com'è. Sentire com'è. Sono momenti restano dentro, poi 1000 anni bruciati dal tempo e ti viene da vivere.
Allora, abbiamo finito l'intervento. Io sono grata per la partecipazione di tutti voi, perché veramente siete stati un'emozione incredibile tutti. E io ringrazio l'assessore per aver contribuito a tutto questo e aver reso possibile tutto questo. E sento anche l'esigenza di ripetervi una frase: non possiamo portare il peso del mondo sulle nostre spalle, non lo possiamo fare per rispetto nostro, per rispetto di chi ci ama, perché noi, ognuno di voi, siamo molto importanti. Ricordiamocelo sempre, soprattutto quando siamo in estrema difficoltà, in estremo blocco, in estrema crisi. Adesso, per chi vuole fare qualche domanda, fare anche qualche commento o intervento, qualsiasi cosa, noi siamo qua e vi rispondiamo, non vi rispondo solo io, rispondiamo tutti, no? E quindi se c'è qualcuno che vuole dire qualcosa, ben venga. Qualche mano alzata? Volete visti qualcosa? Imbarazzo? Ho detto tutto giusto? No. Tutto chiaro? No. Cristallino. Ma la... Allora, posso proporre una cosa? Posso? Una cosa che chiedo io. Posso avere il bis dei insegnami? Ti va? Ti ascoltare ancora? Grazie Sara. Scusa. Insegnami a guardare il mondo con il tuo sguardo. Invitami a giocare rotolando sul pavimento. E aiutami a trovare la purezza e l'innocenza e l'immensa meraviglia che sta nell'incoscienza. Insegnami nuove parole d'amore e poi come apprendere a calci un dolore, a scacciare via tutti i fantasmi, i mostri e le stelle. Chiudo gli occhi e sento che ogni giorno insieme a te avrò il coraggio di sorridere, anche se scendono le lacrime. Apro gli occhi e tu ci sei. E sei come mi vorrei. Come un miracolo la vita è qui, davanti a me. Perché più si diventa grande, e più te la fai sotto. E quando meno te lo aspetti, ti arriva un cazzotto. Un giorno ti risvegli che hai 30 anni e giochi a nascondino, ma vorresti che tutto il mondo fosse chiuso dentro un pannolino. Promettimi che non farai mai il cantautore e di certo so che diventerai l'uomo migliore. Aiutami ad imparare questo nuovo mestiere di padre. Chiudo gli occhi e sento che ogni giorno accanto a te avrò il coraggio di difenderti soffiando via le nuvole. Apro gli occhi e tu ci sei e sai come mi vorrei. Come un miracolo la vita è qui davanti a me. E per quando aspetteremo insieme che arrivi il Natale, o quando sentirai il calore che annuncia l'estate in arrivo, tu ti stupirai ogni volta e troverai anche un amore. Abbandonati tra le sue braccia, senza paura, senza paura. Tu chiudi gli occhi e pensa che sarò sempre lì, insieme a te.
grande Sara. E voi non lo sapete, ma mimetizzato nel pubblico c'è una persona che non vuole essere annunciata. Ma io annuncerò. Ed è Riccardo, il fotografo. Chi l'ha visto? Riccardo, alzati. Solo un secondo. Questa applauso per me, per le tue foto, per tutto il lavoro che hai fatto con noi, anche creativo e umoristico, e anche per il tuo impegno, per quello che stai facendo con la mostra Scusa Verità. Sei veramente un uomo da ammirare, veramente. Se hai 2000 domande, vi aspetto tutti nel mio studio. Sicuri che non ci sono domande? L'ultima possibilità. D'accordo. Bene, io ti ringrazio ancora tutti per essere stati con noi stasera. Ringrazio con il cuore Elisa perché sono certa che ha toccato le corde profonde della nostra anima stasera. Le mie sicuramente, ha fatto piangere. E grazie ai nostri artisti, a Milena, scusi. E grazie alle attrici. E niente, io vi auguro una buona notte, speriamo di rivederci magari in un'altra occasione, qualcosa di diverso, lo stiamo già pensando. Va bene, buonanotte a tutti e grazie.